Il violento temporale estivo su Torino non ha frenato l'entusiasmo per Luca Barbarossa, il cantautore che ha concluso la kermesse musicale Il cielo a via di Nanni, domenica 26 giugno a Torino, nel cuore di Borgo San Paolo. Sul palco, allestito dello storico quartiere operaio, si sono alternati altri nomi di rilievo, come Riccardo Sinigaglia, la scapigliatura con Lele Battista e Viola, Violante Placido, Lalli, Stefano Giaccone insieme a Ricchi, Avataneo e i nemici. Grazie a tutti.